3, 2, 1, benvenuti a Edicola Show, oggi è di scena, Matteo Brancaleoni con questo disco che si intitola Christmas with you, in vendita nei migliori web, web store, ovunque, non si trova nei negozi, con tanto di renna incorporata, Matteo Brancaleoni, applauso, eccolo qua con noi. Allora, Matt, con parte del suo gruppo, guardate abbiamo le percussioni, Federicuccio Talone, Alfredo Bucchicchio, Bucchicchio, noi abbiamo Andrea, Ellie Bruna, Ellie Bruna, alla voce abbiamo Matteo Brancaleoni, al pubblico noi, ai cimboletti c'è Arnaldo, esatto, ogni tanto dai un colpo di bello, fuori te. a tempo ovviamente, mi raccomando, non andare a tempo perché sennò si dispiace, se puoi farne a meno io sono contento, ma se non ne puoi fare a meno, fai. Allora, siamo qui, noi come buon costume dell'Edicola Fiore, ragazzi, i pezzi vengono cantati dal vivo anche con poche cose, con pochi strumenti, vedi questo di sottofondo è Natale, che cosa fate come primo? Natale, Natale se vuoi, che è un pezzo in italiano del disco, che è un inedito, è un inedito, l'ho scritto io le parole, e Nerio Poggi, che è l'arrangiatore, l'autore della musica. Ah, che bello a me, queste cose live, mi piacciono tanto, signori, Natale se vuoi, se vuoi, solo se vuoi, Matteo Brancaleoni col claxon in re minore, suonava pipì, che cos'era, pipì, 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 fa, era un fa, scusa, non ho l'orecchio assoluto, è un po' qui. Allora, Natale se vuoi, Matteo Brancaleoni, live dal vivo a Edicola Show. Ehi volti mi sfiorano, sono qui in un caffè, e corre il mondo che è intorno a me, cammino in strada da un po', tutto è veloce, frenetico, sono qui in un caffè, e scorre il mondo che è intorno a me. E' già Natale se vuoi, la magia dell'attesa, se in questa mia poesia fai la rima con noi. E' già Natale se vuoi, spirciando in un sorriso, la gioia che ci dà un semplice nome. Un anno nuovo verrà e la speranza riporterà, senti c'è una musica, questo è il regalo da vivere. E' già Natale se vuoi, la magia dell'attesa, se in questa mia poesia fai la rima con noi. E' già Natale se vuoi, spirciando in un sorriso, la gioia che ci dà un semplice nome. E' già Natale se vuoi, canzone inedita natalizia e adesso invece nel disco ci sono anche altri pezzi classici di Natale che come i migliori crooner del mondo, Matteo Brancaleone, come Frank, come Tony Bennett, ha riproposto, come Michael Bumbley. Che facciamo di Natale proprio classico, caro Matthew? Jingle Bells. Jingle Bells oppure? Jingle Bells Rock. Jingle Bells Rock. Quale volete voi, Jingle Bells Rock? Jingle Bells Rock. Jingle Bells Rock. Jingle Bells Rock. Ah, quella. Matteo Brancaleone, per voi, dammi del cd. Eccolo qua. Christmas with you. Eccolo qua. Sei tu? E' lui. Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bells Rock. Jingle Bells Rock. Jingle Bells Rock. Now the jingle hop has begun Giddy up jingle hop Jingle around the clock Mix and mingle in the jingle and beat That's the jingle bell That's the jingle bell That's the jingle bell rock Aspetta che posto, eh? Aspetta che posto l'edicole Devo postare l'edicole che abbiamo fatto Perché quando voi state vedendo questa cosa Sono le 11 ma in realtà sono i 7 Allora, altro pezzo Facciamo quindi Il terzo quale facciamo? Facciamo uno dei che c'è nel disco Perché il jingle bell rock non c'è Ma scusa, il jingle bell rock non c'è Ma non la doiva Non c'è nel disco Era la ghost track Ah, ma Feliz Navidad Feliz Navidad Pericola a dire Feliz Navidad Feliz Navidad Feliz Navidad con Nadal Nadal, Nadal Feliz Navidad Feliz Navidad A cappella A cappella questa È facilissima Senza musica? Perché? Perché è molto bella È molto bella a cappella È molto bella Cappella di Nadal Vai, è molto bella a cappella E allora è molto bella a cappella Feliz Navidad Fui pronto, eh? Vai Feliz Navidad È nel disco con la musica nel disco Ma noi la vogliamo fare a cappella Va bene Ok Matteo Brancaleone È facilissima la ripetiamo insieme È facilissima Si è diventato bene E mi ha influenzato Chiara, chiara Vai Feliz Navidad Feliz Navidad È stupenda Guarda Feliz Navidad Prospero Agno E Felicidad Feliz Navidad Feliz Navidad Che suono le fratello Feliz Navidad Prospero Agno E Felicidad I wanna wish you A Merry Christmas I wanna wish you A Merry Christmas I wanna wish you A Merry Christmas From the bottom Of my heart Feliz Navidad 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 Mi sto perdendo, mi sto perdendo, mi sto perdendo, oh, gli ho dato il video, gli ho detto e ora vai Arnaldo, sono settimane che gli erevo le cose. Teo Biancalioni, grazie di essere venuto a trovarci, grazie a voi, grazie a te. Ci hai fatto fare la festa natalizia, ti giuro. Guarda Ruggero, Ruggero del Coniglio, una cosa così non l'aveva fatta male, me lo sono scatenato.